Non mi sia data memoria di un arido ricordare che polveroso secca e crepa quello che conserva, trattenendolo nel chiuso di un'abitudine sbiadita. Non mi sia data la memoria di un vasto argomentare e soppesare al piombo del pensiero ogni legge divina e poi dimenticare chi è un uomo. Chiedo per me memoria bruciante come ferita esposta all'aria per essere abitata dal respiro, per essere incendiata di presente e presa in cura, amata, fino a diventare segno nella carne e traccia di una vita immensa che tutti in colore ci attraversa. Grazie. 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 Grazie.